Bene ragazzi, qua è Stepney Scusate che questo video è veloce ma Purtroppo oggi non ci sarà alcun video Causa mancanza di tempo Bene ragazzi, qua è Stepney Vi rubo due minuti per dire pochissime cose, vi prometto Allora, siamo arrivati a 15.000 iscritti Io veramente non so come ringraziarvi Stiamo crescendo in maniera incredibile Prima invece è voluto tipo un anno per arrivare a 8.000, 7.000 iscritti Adesso in un paio di mesi siamo già raddoppiati Quindi è incredibile, vi voglio davvero bene E oltre a questo ci tengo a dirvi che questo non sarà l'unico video speciale per i 15.000 Ma se riesco domani me ne faccio avere un altro Che sono sicuro vi piacerà ma davvero tanto perché ve l'avevo promesso E approfitto anche di questa cosa perché oggi ragazzi Il Bucci che ha partecipato spesso anche ai miei video Si opera ad entrambi i ginocchi Quindi volevo fargli comunque un in bocca al lupo E se glielo volevi fare anche voi posso ottenere un commento Un in bocca al lupo per l'operazione Poi dovrà stare fermo un mese Quindi in bocca al lupo Bucci Se non vi faccio vedere questa cosa vengo lapidato Allora Devo far vedere questa scritta che mi hanno fatto sul braccio a scuola E anche quest'altra Che è tipo aramaico antico Misto arabro Ok Porto Ma che non c'è il top No sei youtuber Sei innamorato di mi Sara Ti sei innamorato? Guarda gli si è scritto in età un'ora Guarda gli si è innamorato di te Lui è innamorato di questo pezzo Ho metto la taglia e ne metto l'altro Arabo Buonanotte Misto arabo Assaffammoc Sto scemo Stazzito E basta Vi rubano anche troppo tempo Vi lascio il montaggio Ciao Stefano è da te il cazzo? No è il salotto Non mi dire che sta ponitando la mente Fino a Tipo 20 minuti fa Era una specie di zombie Aspetta Guarda lui Lui è un pezzo di mele Ce l'ha diventata Tutte Chi se ne è pregato? Chi se ne è pregato? E lui si mette a missare Ora sei Non so che cosa ho detto Stepney ho la febbre Io ho la febbre Cioè ti rendi conto che sto facendo Una fatica bestiale A parlare Perché ho la febbre Io ti sa Stupido Che cazzo? Mi ho perso il discorso Mi ho perso il discorso Perché ti ostini a fare la macedonia Quando la mia è più buona? Allora Innanzitutto Parliamone che la tua sia più buona Perché la mia Allora la tua è solo di fragole Come ho visto Sulla tua pagina Ok La mia è fatta con di tutto e di più E tra quando arriverà l'estate Sarà ancora più buona Ecco il coltubito Andiamo Andiamo Yes This is Marchesio Do you see? Eh? Bam Oh my God No! Un video in cui io non ho una più paglia delle idee di che cosa dire Stepney, yeah! Bella brava! Cos'è che c'hai scritto? Questo va su Youtube! Sei innamorato di mi Sara nella vita! Ti sei innamorato? Io ho fregato questo calamite a un mio amico oggi e aveva anche dei togli attaccati però glieli restituirò perché io sono una brava ragazza però questa è una cosa alquanto figa No, non è tanto figa in effetti Cos'è che c'hai scritto? Ma io non lo voglio fare Per i miei, per i ragionamenti Ma domani sera ho Alessandro Ma che lo devo caricare domani questo video? Oh mio dio il numero! Sono un genio! Sono un genio! Sono un genio! Avete visto? Lo s'ho fatto! Non mi fare scherzi eh! Almeno mi scorre già in faccia Non ti provare eh! Non ti provare! Scusate! Che cacca! Però... Io sinceramente mi trovo bene Ho fatto questa decisione Per adesso non me ne sono pentito Per adesso c'è Ramirez che mi fa gol E hanno pareggiato Vi supplio Sarò buono Sì Sì Sempre la serie A Ho avuto tante squadre Ho avuto la serie Oh cazzo Nonna Sì Ti dicessi Dio scalzo nella valle dei chiodi Ma che ti dicevo C'è una peste Oh cazzo Oh no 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 Steps scappa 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 Steps Ti prego Ti prego Steps Sempre meno vita Sempre meno vita Sempre meno Ah scappa scappa Chiuditi Chiuditi No Chiuditi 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 Colpisci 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 Oh porca di quella puttana Wow Stiamo venuti per mirarlo Allora Rosinei Gioatori mai esistiti nella vita Lui mi sa che c'ha il Brasile Può darsi Lucas Ma come Ma come 3 a 1? Mi faccio farvi vedere che lo faccio Come dite? Metto dislike perché non dai mangianti E ragazzi il video è terminato Io spero vi sia piaciuto Ciao Sepri Abbiamo rapito il tuo cazzo di gatto Lo vuoi vedere? Lo vuoi vedere? Lo vuoi vedere? Se non prendi 2.000 mi piace Col quazzo che lo rivedi E quando sei a corto di idee Non c'è posto migliore Per aspettare l'illuminazione Già il tempo che ho per giocare è PECA NUKE! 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 E andiamo! E andiamo! Yes baby! Yes baby! Una banda di capre Mamma mia Muriel Oddio! Oddio! No Mare! No! No! Fratelli d'Italia L'Italia se desta Dell'ermo di scipio Se cinta la testa Ten gatti se vuoi Che io una persona E conosco di persona Una persona E conosco di persona Queste cazzate Mamma mia da ridere Aspetta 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 Ok Poi se viene male Non lo metto Tu sei un bravo ragazzo Fermo! C'hai il sasso di sotto E c'hai il pozzo Stapendo! No! E' conosco il sonno No mi perlish Non lo metto Vabbè dai No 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 Non è sei il rimasto No no Questo è quello Ma non lo metto Ma è stato pensato Ah aspetta Ma non cazzo ma è matta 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 Ma sei sexy Allora Ho cercato un po' su questa isoletta Non c'è niente di che c'è del carbone C'è un clip Oh porca Porca puttana vi giuro che non c'era Contro il piede nemico fermatelo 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 No 4 a 1 Ti sei mai fatto una canna? No davvero Se arriviamo a 9000 iscritti Ci fai qualche cazzata? Che cazzo? Se non è questa una cazzata cosa devo fare? Oddio ragazzi che puzzo Oddio ragazzi che puzzo No non ci voglio rivedere È frusce No devo andare a prendere Vado a prendere un cazzo di Un cazzo di tappino per il Va molto meglio No Sono troppo giovane per morire Troppo giovane Lo sta sfocando? Devo sfocare la telecamera di cazzo perché te ne dove? Arrabbiata? Aia È incazzata nera No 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 Mi scoccerebbe No Ancora fai il gol da merda Madonna Ti ammazzerei Oh Ah Ma fucking È molto gay questa cosa Ha Gay Iiii Step scusaci per questa stupida intro però una stupida già non andava fatta Ok Che cazzo dici? Che lo so Ultima eh Basta Siamo qui per farti i nostri complimenti siamo orgogliosi di te per il tuo lavoro che hai fatto Continua così Sì Sì Ormai mi dispiace dirte che hai perso il titolo del best in active Però ti diciamo di continuare così Mettici passione come penso che finora ce l'hai messa Che avrai grandi risultati Sì un applauso facciamo Che step Che step sì sì Yeah We got it This time is ours Back to home this morning In my hands Un-stop The world from moving Un-stop The clothes from turning